Io sono Simba, io sono Chico, io sono Baloo, io sono la principessa. All'appello del gruppo manca Maya, che è la sorella di Apache. Oggi non è disponibile praticamente, si è ritirata, ha detto no, non recito. Loro veramente sono gli amici pelosi di Fabio Testi. Come with me for fun in my bucket. Simba è l'unico che ha licenza di entrare in casa, è il più vecchio di tutti, Simba è leone perché è anche il più grosso, lui mi segue passo passo sia in casa che fuori in casa e in macchina sempre con me. Sei stanco, lo so, lasciamelo dire. Allora è costretto, non andiamo via adesso, non andiamo via. È un po' in antagonismo con l'altro maschio, con Baloo, perché come due maschi, due galli in un pollaio, fanno, ogni tanto fanno a botte. Allora, Baloo! Simba ha un carattere dolcissimo ed è molto affettuoso, mentre invece Baloo è un carattere aggressivo, se vuoi, proprio cane, nel vero senso della parola, però intelligentissimo. Vedi, tutto aggressivo. Ecco, basta, vai! Lui è un cane che fa il bagno da solo, perché quando ha bisogno di fresco va in piscina da solo, fa un giretto, una nuotata e torna. Fa il bagnetto, dai! Chico è un trovatello, diciamo, che è arrivato qua, lo abbiamo affiliato. È il più tenero di tutti, Chico è sempre in disparte, aspetta di essere solo per venire a prendere le coccole. E sei piccolino te, però sei molto bravo, bravissimo. Apache invece è la principessa della famiglia, lei si muove con delicatezza, è la più discreta di tutti e anche la più bella esteticamente, con questo pelo bianco quando appena lavata è bellissima e poi anche molto dolce. La mattina io faccio con loro la passeggiata e lui è sempre l'ultimo perché è più vecchio e più stanco. Rientriamo, basta, relax totale, Baloo fa il bagno e lui si sbraga invece all'aria condizionata al fresco in casa. Ci sono dei cani, sono dei bravissimi attori. Baloo, leva te che mi togli il primo piano, stai seduto qua. Questa è la mia giornata da cani, soffro tremendamente quando non ci sono e anche loro soffrono quando non ci sono io. Sì, basta. Non potrei vivere, penso, senza cani. Penso che ovunque io andrò avrò sempre un cane, sì, giuro.